bravo zio roppi dai zio roppi bravo vai sul tuo passo eh sei e sei quattro cinque e quattro cinque e otto vai sul tuo passo non ti stancare otto e sette sette nove hai visto come ti piace hai visto eh vai non ti preoccupare vai sul tuo passo concentrazione vai sul tuo passo sei uno e su così bravo questo va bene già sei nove cinque cinque bravo zio roppi una salitella una salitella com'è la salitella com'è una salita salitina la rampa del garage guarda io con cosa vado su guarda con cosa sto andando su io vai zio roppi segui smizzera eh con la spider bravo zio roppi bravo zio roppi inizia l'altra salita bravo zio roppi la salita la salita la salita la salita la salita